E rieccoci con un nuovo video, come vedete quest'oggi con il Viceversa Tarot, questo meraviglioso mazzo che appunto ci riporta alla tradizione appunto iconografica, tarologica e cartomantica e che ci permette appunto di dare una spiegazione analitica, non solo temporale, importante, di quello che è un rapporto d'amore. Dunque questa stesa si rivolge a chiunque di voi abbia una storia nascosta, clandestina, con una persona già impegnata. Per impegnata intendo una persona sposata, una persona fidanzata, una persona convivente, che comunque ha una donna al suo fianco ufficialmente, che però ovviamente frequenta voi di nascosto. Persona che però sino ad ora non ha mai lasciato la sua compagna ufficiale, quindi cercheremo di capire obiettivamente perché questa persona non ha ancora lasciato questa compagna ufficiale, se eventualmente lo farà entro i prossimi 3 mesi, entro i prossimi 6 mesi. Cercheremo di capire che cosa è accaduto nel passato più lontano, nel passato più recente, entro appunto qualche settimana fa, e ovviamente cercheremo di analizzare bene appunto il presente con tutti i suoi ostacoli, quindi anche lo stato d'animo di questa persona, le sue paure, ma anche ovviamente i suoi sogni, che cosa questa persona ovviamente desidera maggiormente. Il focus ovviamente però ragazzi rimane il rapporto con voi, quindi cercheremo di capire come evolverà il rapporto tra voi e questa persona. Vi ripeto, ovviamente utilizzerò, come avrete appunto capito, il metodo della croce celtica, che quindi ci permette di dare una visione generale del vostro rapporto dal passato più lontano sino appunto al presente per arrivare al futuro appunto dei prossimi 6 mesi. Quindi cerchiamo appunto di analizzare bene l'evoluzione di una storia clandestina nascosta che state vivendo con una persona appunto impegnata. Allora, io inizio a mescolare appunto il mazzo, come sempre, e quindi per il principio di sincronicità, per chiunque appunto di voi incappi in questo video e che stia quindi vivendo una storia di questo genere, cerchiamo appunto di capire che cosa ha intenzione di fare quest'uomo, perché ancora non ha mai lasciato la compagna ufficiale, che cosa magari lo preoccupa, quali sono le sue mosse in riferimento appunto al futuro, che cosa accadrà appunto tra voi in un futuro più recente e ovviamente in un futuro più lontano. Quindi per il principio di sincronicità dico sempre io anche solo un piccolo messaggio, comunque per voi ci sarà. Allora, qui ci sarà una bella lotta di potere, eh? Allora,
Ovviamente i viceversa tarot, diciamo che chiaramente tolgono un po' di suspense alla lettura, proprio perché permettono appunto di notare appunto il retro chiaramente delle carte, e ovviamente si riesce già in qualche modo a comprendere un po' come potrebbero andare le cose. Qui c'è qualcosa di molto interessante, anzi compare una figura molto interessante, ma non voglio anticiparvi niente, vi ripeto, avrà di che combattere quest'uomo comunque per voi, eh? Ebbene sì. Allora, dai, però non voglio anticiparvi niente. Allora, iniziamo con appunto la prima posizione, ossia appunto la posizione del presente. Nella posizione del presente ovviamente c'è la carta della papessa, che chiaramente rappresenta la consultante. Voi sapete che appunto in tarologia chiaramente ogni arcano, anche maggiore, ha il proprio ruolo. La papessa rappresenta ovviamente la consultante, mentre appunto l'imperatrice rappresenta l'altra donna. Chiaramente il presente, il perno di questa storia, ovviamente ragazzi siete voi, cioè è inutile dirvi che se questa storia sta andando avanti ed esiste è per la papessa. Quindi vedete le chiavi del sapere, in questo caso ovviamente le chiavi anche del potere, sono nelle vostre mani. Voi siete una persona estremamente empatica, una persona quasi direi anche molto sensitiva, perché comunque la papessa è legata al segno del cancro. Di conseguenza il cancro è un segno molto sensibile, a volte che appunto rasenta la sensitività, riesce a comprendere immediatamente chi ha davanti, riesce a guardare oltre appunto i veli, proprio come fa la papessa. Quindi la papessa non ha bisogno di occhi per vedere le realtà, le scorge appunto con la propria interiorità. Molto spesso la papessa viene raffigurata appunto con gli occhi chiusi o bendata, proprio perché la papessa non ha bisogno dei cinque sensi per rapportarsi alla realtà. Tutto ciò che la papessa deve sapere già lo sa, d'accordo? La papessa ha un enorme potere, ha la capacità di gestire il proprio ambiente, però rispetto al bagatto lo fa in maniera diversa. Cioè il bagatto ha la potenzialità, il mago ragazzi, quindi il primo arcano maggiore ha la potenzialità di gestire il proprio ambiente, di, tra virgolette, uniformarlo a quelle che sono appunto le proprie idee, ovviamente agendo in maniera concreta. La papessa no. La papessa non agisce necessariamente con atti e comportamenti evidenti. La papessa agisce attraverso la pazienza, attraverso la discrezione, attraverso l'attenta osservazione. Mi ripeto, quella comprensione sottile, l'empatia, la comprensione umana, che ovviamente la porta a degli ottimi risultati, proprio perché la papessa con questo atteggiamento riesce sempre ad ottenere tutto, anche se però con tempistiche lente, proprio perché, vi ripeto, la carta del bagatto è una carta molto veloce, che ci parla di una realizzazione veloce proprio perché il bagatto agisce concretamente sul reale e quindi lo plasma a suo piacimento in maniera diretta e ovviamente nell'hic nunc. La papessa no, la papessa attende il momento giusto. Quindi molto spesso la papessa ci parla di tempistiche anche un po' lente, che però, obiettivamente, pur essendo delle tempistiche lente, rappresentano però sicuramente un'attenta osservazione che non prevede errori. La papessa non vuole sbagliare. Ecco perché la papessa, similmente all'eremita, rappresenta una sorta di seme che viene comunque piantato, ma ovviamente necessita di tempo per poter germogliare. E questo perché? Perché comunque, vi ripeto, la papessa ha tempo, non vuole correre, non vuole precorrere i tempi. La papessa non schiaccia sull'acceleratore, è una donna troppo intelligente, è una donna che ha sofferto ed è una donna che non vuole più star male, vuole guardare bene, vuole osservare bene chi ha di fronte a sé. Quindi in realtà voi siete una donna sicuramente molto intelligente e lui lo sa. Quest'uomo si sente guardato, diciamo, particolarmente dentro, dalle vostre capacità. È come se sentisse il vostro sguardo puntato
su di lui, ma la cosa non lo infastidisce, perché chiaramente la papessa in questo caso non mi viene in accezione negativa, anzi mi viene come perno della coppia. Lui ama molto di voi, non so se ve l'ho mai detto, la vostra discrezione. Quindi quest'uomo si fida di voi, cioè sa che voi non andreste mai a sbandierare ovviamente i 420 della vostra storia. Sa che voi non potreste mai avere dei colpi di testa, per cui in qualche modo a volte possa temere che voi possiate andare dalla compagna e rivelare tutto. Quest'uomo sa che comunque di voi si può fidare, perché tutti della papessa si possono fidare. Una donna troppo saggia, troppo matura, troppo responsabile, è una donna, è la donna. La papessa, appunto, essendo legata al segno del Cancro, rappresenta la femminilità per eccellenza, quindi rappresenta non solo la donna bella esteriormente, qui parliamo proprio di una bellezza interiore, quindi di una capacità di gestire gli altri, l'amore, i sentimenti, l'emotività, con una passione ma anche con un rispetto veramente eccellente. Quindi quest'uomo si fida di voi, quindi si fida e affida ovviamente a voi. Voi siete la sua guida. La papessa ha una luce, che è la luce interiore. Quest'uomo ho l'impressione che senza di voi si senta un po' perso, perché in realtà è come se appunto vi veda a volte con un atteggiamento materno, atteggiamento dolce, come una persona molto saggia che sa in qualche modo a volte anche smussare degli angoli un po' infantili del suo modo di essere e di comportarsi. Quindi vi apprezza ancora di più, perché vi vede appunto una donna molto sveglia, una donna molto attenta anche ai piccoli dettagli, anche ai piccoli particolari, cioè sa quest'uomo che voi non lo tradireste mai, ecco perché si fida ciecamente di voi. Ovviamente vi vede anche come una donna, vi ripeto, molto femminile, perché appunto rappresenta la papessa la femminilità, la sensualità, addirittura anche la procreazione, quindi potrebbe anche vedervi come la madre dei suoi figli, quindi la donna giusta, la donna ideale. Guardate ragazzi che quest'uomo ha un'idea di voi veramente oltre ogni limite, vi apprezza in tutto e per tutto, d'accordo? Però a questo punto, ovviamente, qui in questa posizione abbiamo gli ostacoli, cioè che cosa impedisce a quest'uomo di ovviamente decidere definitivamente di scegliere voi e ovviamente lasciare la compagna. E qui abbiamo il 4 di bastoni, cioè il rapporto in essere. Quindi il benessere, la stabilità, le carte di grado 4, voi sapete che comunque le carte vanno analizzate anche da un punto di vista numerologico, le carte di grado 4 rappresentano la stabilità, le 4 mura di casa, le 4 gambe del tavolo, quindi questa è una persona che ovviamente teme, nel caso in cui lasci la compagna ufficiale, di ovviamente rischiare di perdere tutto quel benessere materiale, parliamo di bastoni, quindi anche economico-finanziario, che in qualche modo per lui è fondamentale. Vi ripeto che quest'uomo è abbastanza fragile interiormente ed emotivamente, perché vedete, vede voi come la sua guida, una donna di cui potersi fidare, ma anche il suo rapporto, il rapporto che ha con la compagna, lo vede come un porto sicuro, una carta di grado 4, quindi comunque quest'uomo sa che la sua compagna, o almeno lui crede che la sua compagna ufficiale, difficilmente lo abbandonerebbe e quindi si sente, diciamo, coccolato, protetto da due donne che in ugual misura lo amano e lo vogliono. Quindi si sente anche una persona fortunata, sa a volte di agire in maniera egoistica, ma questo lo fa stare talmente bene che gli impedisce di prendere qualsiasi decisione. Il 4 di bastoni però non si riferisce solo alla famiglia che lui ha con la compagna, perché chiaramente tutti noi abbiamo anche una famiglia d'origine, quindi questa persona è comunque preoccupata anche che nel caso in cui lui interrompa i rapporti con questa donna, anche la sua famiglia appunto d'origine, quindi genitori, fratelli, sorelle, possano in qualche modo intervenire e risentirne di questo allontanamento. Quindi questa persona teme di procurare comunque disturbo, fastidio, disagio, dolore anche alla sua famiglia di origine. Quindi o la famiglia di origine ama particolarmente la compagna o viceversa, o comunque hanno un legame molto importante, per cui quest'uomo non se la sente in questo momento
di appunto aprirsi ad una nuova storia, quindi cancellando la storia ovviamente del passato, perché qui ci sono dei familiari che in qualche modo potrebbero mettere becco e ovviamente anche non soltanto influenzarlo nella scelta, ma anche, vi ripeto, risentirne di questa scelta, soprattutto nel caso in cui lui per esempio sia padre e quindi abbiano dei figli. Quindi evidentemente chiamano quest'uomo alla stabilità, quindi danno anche dei consigli in merito che ovviamente vanno un po' a cozzare con una sua presa di posizione definitiva nel lasciare la compagna e stare con voi. Evidentemente anche una famiglia che chiaramente non vedrebbe di buon occhio, per esempio nel caso in cui questa persona possa essere sposata, un divorzio o comunque appunto un allontanamento dall'abitazione coniugale che lui ha appunto con questa donna. Quindi vi ripeto, qui ci sono dei legami familiari che esulano necessariamente dal rapporto tra lui e la compagna, ma che possono appunto allargare le proprie maglie anche verso la famiglia di origine di quest'uomo o anche la famiglia di origine della compagna ufficiale, quindi della moglie, della fidanzata. Quindi lo stesso discorso vale ovviamente per la famiglia di lei, che potrebbero appunto essere molto affezionati a lui. E quindi in qualche modo quest'uomo si sente comunque anche oberato da chiaramente dei sensi di colpa nel qual caso decidesse egoisticamente di appunto lasciare questa donna, proprio perché si sente una sorta di capofamiglia che ovviamente metterebbe a rischio e a repentaglio questo grande equilibrio, questo 4 di bastoni che rappresenta appunto la loro famiglia, che vi ripeto può essere anche intesa come famiglia allargata. Quindi quest'uomo a che cosa non vuole rinunciare? Vi ripeto, alla stabilità, al benessere, alla solidità, all'equilibrio. È una carta di grado 4. Quindi in qualche modo non vuole creare dei grossi scossoni, perché sa ovviamente che ce ne sarebbero. Una carta di bastoni che in accezione negativa può appunto rappresentare litigi, conflitti anche molto accesi, che andrebbero però a minare proprio il benessere non solo pratico, ma anche evidentemente economico, finanziario, ma anche magari professionale di questa persona. Nel caso in cui per esempio lui e la moglie siano soci in affari o per esempio siano colleghi di lavoro, perché qui parliamo di bastoni, quindi anche l'ambito professionale potrebbe essere in qualche modo inerente a questa situazione, ecco, potrebbe risentirne. E quindi quest'uomo fa veramente molta fatica a chiudere questa situazione. Quindi per una stabilità che per lui comunque è fondamentale, per lui e ovviamente per tutti i facenti parte di questa famiglia. D'accordo? Però ragazzi, vedete che chiaramente in questa posizione, quindi il terzo arcano estratto, abbiamo ovviamente il 20° arcano maggiore, quindi appunto l'arcano del giudizio. In questo caso l'arcano del giudizio ovviamente ci parla di una rinascita, quindi sicuramente questa è la posizione della meta, quindi del percorso karmico che ovviamente spetterà a voi e a quest'uomo, quindi ciò a cui tendete in quanto a coppia. Beh, chiaramente ragazzi in questo caso abbiamo il giudizio, quindi sicuramente tra di voi nascerà una storia. È chiaro che il giudizio ci parla di un cambiare pelle, vedete, proprio di una rinascita, queste 3 persone che risorgono. Quindi c'è la necessità di far morire qualcosa, quindi il suo vecchio rapporto, le sue vecchie abitudini, questo legame che lui ha ormai stantio con questa donna, che andrà assolutamente a chiudersi perché questa è la meta a cui tenderà la sua vita, quindi prima o poi il rapporto con questa donna andrà per forza a chiudersi per dare vita ovviamente ad un nuovo rapporto con voi. Anche se però chiaramente poi, come vi ho anticipato anche prima, evidentemente il karma non è che gli darà proprio tutte le cose così in maniera piuttosto facile, avrà di cui combattere, anche se poi a mio avviso sicuramente con un'ottima vittoria. Però vi ripeto, in questo caso sicuramente tra di voi ci sarà un cambiar pelle, quindi il vostro rapporto non rimarrà uguale ad ora. Quindi non rimarrà quello che è sempre stato sino ad ora, perché il giudizio ci parla proprio di un cambiamento
radicale, totalizzante, che andrà quindi a chiudere un ciclo, perché ovviamente l'arcano successivo alla carta appunto del giudizio è la carta del mondo, quindi ci sarà una chiusura in riferimento appunto a un ciclo precedente per aprirsi completamente ad un nuovo ciclo, quindi ad una nuova vita. Per cui quest'uomo sicuramente inizierà un nuovo rapporto con voi. È chiaro che però il giudizio ci parla di tempistiche non così brevi come magari appunto si potrebbe preventivare, proprio perché chiaramente la carta del giudizio ci parla appunto anche di diversi mesi, 2, 3, 4 mesi, quindi prima che chiaramente il vostro rapporto possa in qualche modo andare a subire positivamente ovviamente ragazzi dei cambiamenti importanti e quindi voi possiate notare da parte di quest'uomo una reale necessità al cambiamento, ovviamente ci vorranno non giorni, non settimane, ma diversi mesi. Ma io vi assicuro che ragazzi, con questa carta del giudizio, questo rapporto che lui ha ovviamente con la compagna ufficiale andrà sicuramente a chiudersi. E ovviamente qui c'è proprio la rinascita anche sentimentale, perché il giudizio parla proprio anche di cambiamento di partner, quindi è chiaro che questa persona inizierà una nuova vita e la inizierete insieme. In quarta posizione abbiamo il passato ovviamente più lontano e qui abbiamo il 5 di coppe. Le carte di grado 5 ci parlano sicuramente come definizione chiaramente base la carta dell'amante, quindi è chiaro che il vostro rapporto è iniziato appunto in maniera clandestina e anche dal suo punto di vista questa storia tale doveva rimanere, quindi quest'uomo non aveva mai pensato a che il vostro rapporto potesse in qualche modo prendere una piega così importante, perché parliamo di un 5 di coppe, quindi questa è una persona che aveva, diciamo, catalogato il vostro rapporto come il classico rapporto, diciamo, mordi e fuggi, come un rapporto appunto tra amanti, la carta dell'amorazzo, appunto delle simille, che ci parla appunto di un rapporto basato molto sulla sessualità, perché il 5 di coppe ci parla appunto di una sessualità sicuramente fervida, quindi una materialità molto importante che è appunto il lato per eccellenza positivo delle carte di grado 5, in particolar modo del 5 di coppe, ma che ha appunto come risvolto negativo la carenza di emotività e sentimento. Ok, quindi c'era tanta materialità, sessualità, attrazione tra di voi veramente magnetica, ma all'inizio si trattava ovviamente semplicemente di un rapporto di questo tipo. Quindi questa persona mai avrebbe pensato che ci sarebbe stato un rapporto così importante, evidentemente anche da un punto di vista emotivo e sentimentale. Quindi questa persona ha iniziato il rapporto con voi con l'intento non di lasciare la compagna ufficiale o di sostituirla, ma di avere una persona che potesse in qualche modo, diciamo, dare quella sferzata d'aria fresca alla quotidianità. Le carte di grado 5 arrivano dalle carte di grado 4, in particolar modo dal 4 di coppe, che rappresenta la noia per eccellenza. Quindi questa persona era profondamente annoiata, soprattutto da un punto di vista fisico e sessuale, nei confronti della compagna, che ovviamente non desidera più e non desiderava neanche più da un punto di vista estetico, né ovviamente fisico e carnale, e di conseguenza questa persona cercava un elemento in più, appunto, che in qualche modo creasse un po' di appunto adrenalina in una vita che ormai era diventata piatta e noiosa. Quindi quest'uomo aveva bisogno della vostra presenza, mai avrebbe immaginato che sareste voi diventate la sua papessa, quindi anche qualcosa di veramente profondo da un punto di vista interiore. Quest'uomo è partito ovviamente apprezzandovi da un punto di vista estetico, perché il 5 di coppe, vi ripeto, ci parla di un'attrazione veramente fulminea e importante, ma nulla di più. Quindi nel caso in cui questa persona vi abbia parlato inizialmente comunque di iniziare la storia con voi, partendo sicuramente dal desiderio di cambiare compagna, vi ha mentito, anche perché le carte di grado 5 rappresentano comunque anche delle belle menzogne. Quindi questa persona è partita nel rapporto con voi cercando una persona che in qualche modo potesse soddisfarlo da un punto di vista fisico, perché non era più soddisfatto da un punto di vista appunto carnale con la propria compagna. Ovviamente però la situazione ha preso poi una piega completamente diversa,
che questa persona ovviamente non aveva assolutamente messo in conto. E ve lo ribadisco anche perché nel passato più recente qui abbiamo la regina di coppe. Come vi dicevo appunto prima con la carta della papessa, anche per quanto riguarda gli arcani minori, la consultante ha due grandi rappresentanti, la regina di coppe e la regina di bastoni. L'altra donna rappresentano la regina di spade e la regina di denari. Quindi voi siete diventate a tutti gli effetti la sua regina di coppe. Ragazzi, guardate l'interpretazione logica di questa stesa. Quindi è partita come, diciamo, una storia clandestina che tale doveva rimanere dal suo punto di vista, e poi questa persona si è innamorata di voi perché siete diventate praticamente la donna del suo cuore, la regina di coppe. Quindi nemmeno una regina di bastoni che rappresenta la consultante, ma ovviamente da un punto di vista fisico. In questo caso voi avete veramente in qualche modo attanagliato il suo cuore, cioè quest'uomo non riesce a smettere di pensare a voi. Guardate ragazzi che comunque metodo della croce celtica che prevede 10 carte, qui è venuta per ben 2 posizioni, tra l'altro anche in prima posizione ovviamente la vostra figura, cioè voi siete fondamentale nella vita di quest'uomo. Quest'uomo veramente senza di voi si sentirebbe perso. Ma perso dove? Non fisicamente, si sentirebbe perso mentalmente, si sentirebbe perso per quanto riguarda il proprio cuore, il proprio amore, cioè quest'uomo è innamorato pazzo di voi, è un uomo che, vi ripeto, tra l'altro anche la regina di coppe si rifà ovviamente ai 3 segni d'acqua, quindi cancro, scorpione e pesci, quindi vi vede una donna empatica, una donna sensibile, tenera, dolce, bella, femminile, sensuale. Voi avete tutto ciò che per quest'uomo è l'ideale di donna, ma soprattutto avete preso quest'uomo da un punto di vista caratteriale, oltre che ovviamente fisico. Questo sicuramente è partito così, però è chiaro che ovviamente andando avanti nella conoscenza quest'uomo ha imparato anche ad apprezzarvi, soprattutto da un punto di vista appunto strettamente mentale. Quindi questo è un uomo che prova un sentimento per voi, ma mai avrebbe pensato inizialmente con questo 5 di coppe che il vostro rapporto poteva diventare tale. Quindi vi ripeto, un uomo che vi apprezza, un uomo che vi stima, è un uomo che in qualche modo si sente appartenere a voi e sa che voi appartenete al suo cuore, perché comunque è una persona innamorata, ma che si fida di voi. Ve lo dicevo anche già all'inizio, ragazzi, ecco la carta della papessa. Questa è una persona che si fida di voi, della vostra intelligenza, della vostra bontà, del vostro buon cuore, della vostra presenza discreta nella sua vita. La regina di coppe non ha mai colpi di testa. La regina di coppe è una donna che sa attendere, una donna intelligente, una donna che sa ovviamente attendere i momenti giusti per dare un segno di sé, per dare un segno del suo amore. Poi è una donna molto romantica, è una donna anche allegra, ma che in qualche modo non è superficiale. Cioè, quest'uomo non vi vede come la classica ragazzina, diciamo comunque ancora inesperta per quanto riguarda appunto i sentimenti, o una persona comunque capricciosa, una persona volubile. No, vi vede come una donna, una regina, guardate, ben seduta su un trono, quindi una donna anche sicura di sé. Questo è un uomo che vi apprezza veramente tanto, ragazzi, che vi vede come la donna ideale. La regina di coppe è la donna ideale, ovviamente, per ciascun uomo. Il futuro ovviamente però più prossimo, quindi entro grosso modo appunto i prossimi 3 mesetti, ci riserva però ovviamente una gran bella sorpresa, perché qui abbiamo un re di spade, quindi lo stesso ragionamento che abbiamo fatto per la vostra posizione, quindi la consultante, vale anche per ovviamente l'uomo amato dalla consultante, che è indicato appunto dal re di bastoni e re di coppe. Il re invece di spade e appunto il re di denari, che in questo caso appunto non è uscito in questa stesa, rappresentano un rivale, quindi un altro uomo, soprattutto in particolar modo il re di spade. Quindi in futuro, entro grosso modo i prossimi 3 mesi, cosa che tra l'altro ci viene confermata anche dal re di spade, perché chiaramente tutte le carte di spade non ci parlano di giorni o settimane, ma ci parlano appunto di 2, 3, 4 mesetti al massimo, ci sarà un'altra persona nella vostra vita
che ovviamente farà un po' tremare la terra sotto i piedi di quest'uomo, proprio perché lui ne sarà molto geloso e percepirà la presenza di quest'uomo come di un vero e proprio rivale, che in qualche modo possa portarvi via da lui, e rischierà di portarvi via da lui, perché ragazzi, ovviamente in una stesa le carte hanno un senso, hanno un peso, esattamente come le parole di una frase. Nel momento in cui mi esce appunto una regina di coppe e una papessa, vi ripeto, una buona parte del potere decisionale in questa storia spetta a voi. Nel caso in cui mi venga un re di spade, soprattutto di spade, quindi nemmeno di denari, è perché chiaramente qui c'è un rivale che sarà veramente agguerrito e che ovviamente avrà un ruolo importante nella vostra vita e che a voi piacerà, perché altrimenti non mi verrebbe come un rivale di quest'uomo. Quindi è un uomo che ovviamente a voi piacerà particolarmente, che vi affascinerà molto e che in qualche modo riuscirà a distrarvi da questa storia. Il re rappresenta generalmente un individuo piuttosto grande, adulto da un punto di vista anagrafico. I re generalmente si attestano dai 40-45 anni in su. Parliamo di spade, quindi chiaramente potrebbe appartenere ad uno dei 3 segni d'aria, quindi Bilancia, Gemelli, Acquario, oppure potrebbe averne l'ascendente, oppure potrebbe avere un tema natale ricco di questi segni zodiacali nei pianeti principali che strutturano la personalità, che sono appunto Venere, Luna, Marte e Mercurio. Quindi per esempio nel caso in cui voi abbiate la possibilità di conoscere la data di nascita precisa di questa persona, comprensiva anche di ore, quindi anche di osservare ovviamente le effemeridi, potreste notare che il tema natale di quest'uomo che andrete appunto a conoscere è ricco di questi appunto segni zodiacali nei pianeti principali, cioè per esempio potrebbe avere una Venere in Bilancia e per esempio un Mercurio in Acquario e l'ascendente in Gemelli. È un esempio, ma per farvi capire. Quindi è un individuo particolarmente acuto, un uomo molto intelligente, un uomo brillante, un uomo che ci sa fare soprattutto con le parole. Quindi è una persona che saprà veramente conquistarvi, anche perché parliamo di spade, quindi un uomo pronto alla lotta, ok? Quindi per qualcosa che per lui ovviamente ha un peso, un'importanza. Quindi voi piacerete molto a quest'uomo e farà di tutto per ovviamente potervi in qualche modo conquistare. Quindi entro i prossimi, vi ripeto, 2, 3 barra massimo 4 mesi, quindi non parliamo ragazzi di anni, conoscerete questa persona, che sarà ovviamente una persona, vi ripeto, che vi affascinerà sin da subito, una persona con cui ci sarà un feeling molto importante, una persona che vi attrarrà anche ovviamente da un punto di vista fisico, perché parliamo appunto di spade che assieme ai bastoni rappresentano ovviamente l'elemento fallico per eccellenza. Quindi quest'uomo vi attrarrà particolarmente e ovviamente voi vi sentirete catturate dalla sua presenza. Quindi sicuramente quest'uomo, quindi l'uomo che voi ad oggi state frequentando in una relazione clandestina, perché appunto un uomo impegnato, si sentirà in qualche modo in pericolo, perché si accorgerà della vostra, diciamo, propensione nei confronti di un altro uomo, o comunque si renderà conto che nella vostra vita c'è un'altra persona e ci sarà un'altra persona, e di conseguenza capirà che obiettivamente dovrà muoversi, perché chiaramente questa figura poi, come vi spiegherò tra poco, servirà evidentemente per portare quest'uomo ad una vera e propria presa di posizione, o comunque ad una sorta di evoluzione che porterà quest'uomo a capire che deve combattere ovviamente per voi. D'accordo? Quindi sicuramente qui c'è un elemento che potrebbe proprio portare la vostra storia ad una svolta, ma è un elemento esterno, ok? Che potrebbe proprio portare appunto quest'uomo a decidere di cambiare qualcosa, perché deve cambiare qualcosa, altrimenti rischia di perdervi. Quindi qui c'è un gran bel rivale, una persona che a voi piacerà particolarmente e che, vi ripeto, sarà un uomo molto affascinante per voi, che quindi saprà veramente irretirvi, anche proprio grazie alla sua comunicazione, che sarà molto fluente, molto fluida e ovviamente vi darà proprio l'impressione dell'uomo particolarmente brillante, intelligente, che vi colpirà proprio da quel punto di vista.
E quindi ovviamente il vostro uomo si renderà conto che rischierà di perdervi, e rischierà di perdervi, perché vi ripeto, qui c'è proprio questa figura di questo rivale. In questa posizione, quindi nella seconda parte ovviamente della croce celtica, in questa settima posizione, abbiamo però l'ambiente, quindi l'ambiente che in qualche modo circonda il vostro rapporto, in particolar modo quest'uomo, e ovviamente ciò su cui in qualche modo lui può agire per poter arrivare alla meta. La meta è questo giudizio, quindi il cambiamento della propria vita e della propria esistenza. E qui abbiamo il 2 di denari, la carta della scelta. Cioè, vedete, gli arcani in realtà non ci parlano di un uomo con le mani legate. Questo è un uomo, come vi dicevo prima con il 4 di bastoni, che fa fatica lui a scegliere, perché non vuole rinunciare lui al proprio benessere, non vuole rinunciare lui alla propria comodità, al proprio status quo, al proprio equilibrio, ma è una persona che la possibilità di scegliere ce l'avrebbe come? Perché qui abbiamo un 2 di denari. Quindi è una persona che potrebbe tranquillamente agire in riferimento al proprio ambiente, apportando dei cambiamenti necessari e importanti per quanto riguarda proprio la sua vita. Cioè quest'uomo, volendo, potrebbe veramente cambiare la vostra vita al meglio, riuscendo quindi finalmente a prendere una decisione, 2 di denari, quindi a scegliere tra 2 percorsi, quello che ovviamente è il migliore, ponderando ovviamente la scelta che per lui è sicuramente la scelta migliore, ma può farlo. Quindi la possibilità di scelta c'è, non mi viene una carta ad esempio come il 9 di spade o il 10 di spade che ci parla di una situazione pesante, per cui chiaramente questa persona potrebbe fare particolarmente fatica. Qui anzi abbiamo 2 di denari, quindi la possibilità sicuramente di scegliere questa persona ce l'ha, quindi non ha le mani legate, e ovviamente è una scelta che, a seconda di quella che ovviamente lui andrà a fare, gli porterà comunque, come tipico del 2 di denari, comunque ad un momento di grande successo. Quindi gli arcani in realtà ci parlano sì di una scelta che non va fatta a cuor leggero, perché è un 2 di denari, quindi scegliere ragionando, questo sicuramente, ma dopo aver effettuato questa scelta ragionata, questa persona può comunque trovare di fronte a sé, comunque vi ripeto, un percorso proficuo e di successo, perché parliamo di un 2 di denari. Quindi questa è sicuramente una persona che, vi ripeto, la possibilità di scegliere ce l'ha, e sicuramente le cose non andrebbero così male come lui va a preventivare. Quindi è lui che obiettivamente, a mio avviso, crea un po' delle difficoltà che chiaramente non ci sarebbero, ma anche per un atteggiamento direi piuttosto egoistico nei confronti della realtà. Questa è una persona che non vuole rinunciare alla propria comfort zone, ragazzi, parliamoci chiaro, che abbiamo questo 4 di bastoni, ma questa è una persona che la possibilità di scegliere, di scelta ce l'ha in pieno, e le cose non andrebbero così male, vi ripeto, come invece in realtà lui va a preventivare. In questa posizione, quindi appunto per quanto riguarda l'ottava carta, abbiamo tutti quei fattori ambientali che in qualche modo però possono interferire, diciamo, sulla vostra storia, e qui abbiamo l'asso di spade. Allora, sicuramente nel momento in cui quest'uomo decida di mettere ovviamente un punto alla sua storia, dovrebbe chiaramente dare molte spiegazioni, perché l'asso di spade ci parla proprio di discussioni verbali anche piuttosto accese, quindi chiarimenti, dichiarazioni, giocare a carte scoperte. Cioè questa è una persona che sicuramente nel momento in cui andrà a fare e ad effettuare una scelta sa che dovrà parlare chiaro, e che dovrà farlo usando tutto il raziocinio possibile, parliamo di asso di spade, quindi mentale, proprio per cercare di evitare delle conflittualità troppo accese, perché appunto, come vi dicevo anche con il 4 di bastoni, questa persona sa che evidentemente nel momento in cui dovesse decidere di lasciare la compagna ufficiale ci potrebbero essere delle grosse discussioni, anche probabilmente tra famiglie, quindi la famiglia di origine di lui e la famiglia di lei. Di conseguenza questa persona comunque in qualche modo dovrà impegnarsi a parlare chiaro, perché vi ripeto, l'ambiente comunque che lo circonda è un ambiente che potrebbe appunto mettere, vedete, il classico bastone tra le ruote, proprio per in qualche modo cercare di vincolare
il più possibile quest'uomo a quelli che sono i suoi doveri, i suoi obblighi. Quindi evidentemente c'è più di un elemento nella sua famiglia o comunque tra le persone che lui conosce che innanzitutto gli dà dei cattivi consigli. Quindi, vi ripeto, l'asso di spade ci parla proprio di discorsi, discussioni, quindi che in questo caso in accezione negativa ci possono parlare appunto di discussioni che cercano di rallentare una vera e propria presa di posizione. Quindi ci sono cattivi consigli, cattivi consiglieri, ma ci sono anche delle grosse discussioni a cui questa persona potrebbe andare assolutamente incontro. E ovviamente dovrà usare tutte le proprie capacità oratorie per cercare di risolvere questa situazione, perché semplicemente è la sua vita, è il suo cuore. Quindi ovviamente dovrà chiaramente tirarsi un po' sulle maniche e decidere di parlare finalmente chiaro e ovviamente spiegare a questa donna, a questa compagna ufficiale, che per lei ovviamente non prova più niente perché lui ha già la sua regina di coppe e la sua papessa, che ovviamente non è più lei, e che ovviamente ha deciso di intraprendere un'altra strada. Ma sicuramente, ragazzi, con quest'asso di spade, vi ripeto, ci saranno molti discorsi e molte discussioni. Dovrà mettere molte persone al suo posto quest'uomo, perché evidentemente qui ci sono troppe bocche che in qualche modo intervengono anche un po' a vanvera su discorsi che non dovrebbe particolarmente interessare loro. Quindi ho persone che, scusate, ho mosso la telecamera, evidentemente appunto parlavano troppo, hanno sempre parlato appunto troppo e che si sono intromessi in situazioni appunto che a loro appunto non doveva particolarmente interessare. Di conseguenza appunto è chiaro che in questo caso, ragazzi, è ovvio che questa persona avrà il suo bel da fare, quindi sicuramente la situazione non sarà così semplice e semplicistica, però vi ripeto anche con questo 2 di denari che ovviamente la situazione non è così grave come evidentemente lui la può immaginare. Sì, ci saranno delle discussioni, assolutamente sì, abbiamo l'asso di spade, però chiaramente, vi ripeto, sono delle discussioni che poi porteranno al successo, come appunto vi dicevo con il 2 di denari, d'accordo? Quest'uomo deve imparare a parlare chiaro, quindi deve dire la verità, cosa che sino ad ora ovviamente non ha ancora mai fatto. In questa posizione, quindi per quanto riguarda appunto il nono arcano estratto, abbiamo proprio lo stato d'animo del consultante e vedete qui abbiamo il fante di spade. In questo caso appunto il fante di spade ci parla proprio di un atteggiamento piuttosto guardingo e anche se vogliamo spaventato nei confronti di quella che è appunto la realtà, proprio perché questa persona non ritiene di potersi fidare delle persone che ha al proprio fianco. Il fante di spade ci parla proprio di sfiducia nei confronti delle persone che appunto in qualche modo circondano il consultante. Cioè la persona deve ancora ben riuscire a capire che siano amici e nemici. Questo proprio perché obiettivamente sente di essere circondato da persone inaffidabili, furbe e in qualche modo pronte comunque a ledere quelli che sono i suoi diritti. Quindi è una persona che obiettivamente in qualche modo ha perso anche un po', se vogliamo, fiducia nel prossimo, proprio perché obiettivamente ha una profonda sfiducia nelle persone che lo circondano. Il fante di spade ci parla quindi di una persona molto guardinga che deve osservare bene l'ambiente e le persone che lo circondano, proprio perché non si fida, è una persona sempre sull'attenti, sempre un po' preoccupata e ansiosa, anche nel momento in cui non ve lo dimostra. Vi posso assicurare che invece interiormente, perché questa è la posizione proprio dell'interiorità, anche nascosta dell'individuo in questione, è una persona che comunque, vi ripeto, ha molta sfiducia negli altri. Ecco perché la necessità invece di avere fiducia in voi, ecco perché quest'uomo vi adora, perché vi vede appunto come una regina di coppe e una papessa, una donna discreta di cui avere fiducia, proprio perché quest'uomo teme comunque di avere avversari che in qualche modo possano diventare troppo crudeli, avversari troppo temibili e che possano giocargli qualche brutto scherzo. Quindi è chiaro che
è una persona che prima di agire, prima di muoversi, tenderà comunque molto ad osservare qualsiasi piccolo dettaglio. Quindi chiaramente anche nel momento in cui voi noterete che sicuramente potrebbe in qualche modo impiegarci tanto tempo per effettivamente prendere una reale decisione, ragazzi, è proprio per questo motivo, non perché quest'uomo non vi voglia, non vi desideri, non sia innamorata di voi, ma assolutamente no, ma perché chiaramente questa persona teme troppo l'intervento di terze persone. Quindi evidentemente vede nemici che probabilmente poi non sono così astiosi come comunque lui li può preventivare, o comunque anche nel caso in cui lo siano. Vi ripeto, con l'asso di spade questa persona deve tirarsi sulle maniche e iniziare a lottare per ciò che vuole, quindi una sua nuova vita, ovviamente lasciando la compagna ufficiale e stando con voi, d'accordo? È chiaro che quindi ha un atteggiamento che non è dubbioso nei vostri confronti, perché questa persona non ha dubbi nei vostri riguardi. Questa è una persona che ovviamente ha dubbi per quanto riguarda le persone che lo circondano, amici, parenti, colleghi, non si fida di nessuno. E quindi in qualche modo prima di agire temporeggia troppo, rischiando addirittura di perdervi, perché continuando a temporeggiare poi permette l'arrivo e ovviamente l'entrata in grande stile nella vostra vita di questo re di spade. Questo perché obiettivamente temporeggia troppo e quindi evidentemente poi appunto voi vi lascerete incuriosire da una terza persona, ma questo proprio perché chiaramente prende troppo tempo e agisce come un fante, quindi ovviamente non come una persona matura. Ragazzi, a prescindere dall'età anagrafica che possa avere questa persona, è un uomo immaturo, perché mi viene come un fante, quindi un ragazzino, cioè una persona che ancora non ha ben chiari quei meccanismi che portano comunque a prendere una decisione in maniera sana e definitiva. È una persona sempre un po' titubante, un po' spaventata, vi ripeto, un po' troppo, da dei nemici che obiettivamente qui nella stesa non mi sono comparsi in maniera così, diciamo, preponderante. Qui non abbiamo un 7 di spade, un 5 di spade che ci parla di nemici reali. Qui obiettivamente abbiamo un asso di spade che ci parla sì di tante discussioni che potrebbero esserci, ma che vanno affrontate, niente di più, niente di meno. Quindi è lui che evidentemente agisce in maniera un po' immatura nei confronti della sua interiorità. Ecco perché vi dicevo all'inizio, voi siete un po' la sua guida, perché voi evidentemente avete una saggezza, una maturità decisamente migliore e maggiore rispetto a questa persona, a prescindere poi dalla differenza anagrafica. Voi potreste essere anche più giovani di lui, ma evidentemente avete comunque, vi ripeto, una maturità decisamente molto più importante e profonda rispetto a questa persona, che invece ogni tanto si perde proprio nel classico bicchiere d'acqua, perché venendomi come un fante, obiettivamente vi ripeto, una persona che tende troppo a procrastinare, a temporeggiare, una persona insicura, ma non di quello che prova per voi, perché voi vi vede come una papessa, come una regina di coppe, quindi quest'uomo sa che vi vuole, però obiettivamente tende un po' troppo a temporeggiare e quindi poi rischierà addirittura di perdervi. Però poi non vi perderà. Questo perché? Perché qui abbiamo una carta molto bella che è appunto il 6 di bastoni. Il 6 di bastoni è una carta bellissima che io metto in questa posizione perché appunto preferisco che sia particolarmente visibile come appunto finestesa, proprio perché in realtà è un responso molto bello, è un responso molto positivo. In questo caso appunto questa persona sicuramente porterà ad un'evoluzione il vostro rapporto, perché le carte di grado 6 rappresentano proprio un'evoluzione importante a seguito di una carta di grado 5, il 5 di bastoni, che ci parla proprio di conflitti. Quindi sicuramente, vi ripeto, questa persona andrà incontro ovviamente a degli inevitabili conflitti con il proprio parterre, quindi con le persone che lo circondano, con la propria compagna ufficiale, con la propria famiglia di origine, con la famiglia d'origine anche della compagna. Qui ci saranno sicuramente dei momenti difficili, proprio perché vi ripeto che il 5 di bastoni ci parla proprio di litigi, ci parla di incomprensioni, ci parla di guerre, ci parla di lotte, però è anche vero che comunque il 6 di bastoni ci parla di riuscita, quindi di successo, è la carta proprio del successo. Guardate, in questo caso abbiamo proprio questo
principe, questo comandante che torna appunto da una battaglia completamente vittorioso, viene appunto portato in grande giubilo. Quindi qui sicuramente ci sono dei risultati molto importanti. Sicuramente quest'uomo riuscirà ad ottenere ciò che vuole, quindi la vita assieme a voi, questo è poco ma sicuro. Il vostro rapporto diventerà anche molto più equilibrato, diventerà un rapporto più sereno, un rapporto anche più quotidiano, quindi molto probabilmente vi sentirete di più, vi vedrete di più. Questa persona frequenterà anche molto di più la vostra casa, perché il 6 di bastoni ci parla anche dell'ambiente domestico, della vita proprio familiare, quindi molto probabilmente appunto verrà a trovarvi. È una persona che comunque starà molto più tempo con voi, quindi trascorrerete molto più tempo insieme, e addirittura il 6 di bastoni ci può parlare anche di un trasloco, quindi sicuramente questa persona inizierà a pensare proprio di vivere con voi, quindi cambiando completamente la propria abitazione. Quindi qui ci parla sicuramente di soddisfazione, ci parla sicuramente di grandi successi, ci parla quindi di un periodo critico che viene assolutamente superato, e ovviamente ci parla di grande speranza, di grande autostima, di desideri che vengono esauditi, di grandi vantaggi anche finanziari e ovviamente contrattuali. Quindi sicuramente ci saranno delle buone notizie in arrivo, i desideri vengono realizzati ed è una carta di successo, d'accordo? Quindi qui c'è sicuramente un avanzamento del vostro rapporto, una realizzazione forse anche insperata dal vostro punto di vista. È chiaro ragazzi che qui abbiamo un 6 di bastoni, quindi non abbiamo un 2 di coppe, ok? Quindi sicuramente il vostro rapporto, almeno entro, abbiamo detto, i prossimi 5-6 mesi, avrà un'evoluzione molto importante. Questa persona vorrà vedervi di più, vorrà sentirvi di più, frequenterà la vostra casa in maniera molto più appunto frequente rispetto al passato, quindi avrete modo di stare molto più tempo insieme, parlerete addirittura anche di un andare a vivere insieme, quindi è una carta di grande successo, è una carta di vanto, di riconoscimenti, quindi il vostro rapporto evolverà verso sicuramente una maggior vicinanza. Le carte di grado 6 rappresentano ovviamente anche come loro corrispettivo nell'arcano maggiore degli amanti la scelta, quindi sicuramente questa persona si avvierà ad una scelta, però come vi dicevo non è già un 2 di coppe, quindi entro i prossimi 5-6 mesi non aspettatevi che questa persona giunga ovviamente sotto il vostro balcone cantandovi la serenata e dicendovi divorzio da lei, sposami, assolutamente no. Questo è un percorso ovviamente piuttosto lunghino, perché appunto parliamo di un 6 di bastoni, quindi parliamo sicuramente di un percorso che necessiterà sicuramente di step che ovviamente verranno ben condotti da parte di entrambi, quindi sia da parte vostra che anche da parte dell'altra persona, quindi sicuramente vi incontrerete anche per quanto riguarda le vostre esigenze. Il 6 di bastoni ci parla anche di chiarezza di intenti, di sacrifici che vengono comunque ben riposti, quindi sicuramente riuscirete a far fronte a tutte le vostre difficoltà, a stare più tempo insieme, anche a conoscervi meglio, e questo porterà ovviamente questa persona a decidere e a scegliere definitivamente. Però appunto non abbiamo un 2 di coppe o un 10 di coppe, quindi non c'è ancora in questo momento, entro i prossimi 6 mesi, una visione completa e chiara di un vostro rapporto alla luce del sole, d'accordo? Quindi qui ci sono sicuramente degli step importanti, è una carta di evoluzione, una carta di maggior vicinanza ed è una carta di scelta, quindi sì, ci sarà sicuramente una scelta, ci sarà sicuramente una piena realizzazione, ci sarà la vittoria nei confronti anche di eventuali nemici e in eventuali discussioni, appunto lui avrà sicuramente la meglio, ma ovviamente prima di parlare di un vero e proprio rapporto ufficiale bisognerà attendere appunto i prossimi 6 mesi. D'accordo? Che rappresenta appunto grosso modo le tempistiche della croce celtica per quanto riguarda appunto una stesura temporale, ma anche per quanto riguarda comunque 6 di bastoni, che ovviamente rappresenta sì delle tempistiche veloci, ma comunque un evolversi della situazione sempre in meglio e che porterà ad una scelta, d'accordo?
Poi voi sapete ragazzi che comunque io rifaccio sempre le stese dopo ovviamente un certo lasso di tempo e di conseguenza terremo d'occhio la situazione. Per il momento ci sarà un'evoluzione importante della vostra storia. Vi sentirete di più, vi vedrete di più, starete più tempo insieme, quest'uomo arriverà ad una scelta perché vi conoscerà di più e vi apprezzerà ancora di più, fermo restando che è un uomo già innamorato di voi, prova dei sentimenti importanti. Però ovviamente qui non abbiamo ancora la piena realizzazione di un rapporto di coppia alla luce del sole. Questa persona sceglierà e poi ovviamente ci sarà il cammino, perché la carta successiva 6 di bastoni è il 7 di bastoni, quindi sicuramente la carta del pieno successo, quindi sicuramente andrete verso questo giudizio di cui vi parlavo prima, quindi sicuramente il vostro rapporto è destinato ad avere comunque un'evoluzione, quindi voi siete destinati ad essere una coppia, questa persona è destinata a lasciare la compagna ufficiale, questo ve l'ho detto già all'inizio con la carta del giudizio, ma ovviamente per ora il vostro rapporto evolverà a step, a gradi, che saranno ovviamente sempre migliori. D'accordo? Già dei primi cambiamenti importanti inizierete a vederli entro grosso modo il 20 del mese, quindi del mese in cui voi andrete a vedere la stesa, quindi se la vedete appunto nel mese di gennaio, in questa giornata in cui appunto pubblico il video, entro il 20 grosso modo del 20 di gennaio o ovviamente del mese in cui andrete a vedere appunto la stesa, o comunque entro una ventina di giorni inizierete già a vedere degli ottimi cambiamenti che appunto vi permetteranno di vivere la vostra storia con maggior leggerezza, quindi inizierete già a notare dei cambiamenti importanti che poi ovviamente evolveranno in una situazione molto più importante fino ad arrivare appunto ad una vera e propria scelta da parte di questa persona. D'accordo? Di conseguenza, ragazzi, vi ripeto, io poi rifaccio chiaramente le stese, quindi terremo d'occhio comunque la situazione, vedremo appunto come evolve. D'accordo? Di conseguenza, come dico sempre, buona fortuna e tenete duro.